I 10 posti più belli di Cuba Al decimo posto, Santiago de Cuba Un tempo capitale di Cuba, oggi conserva diverse tracce della colonizzazione iberica Al nono posto, Sienfuegos Diventata celebre per il commercio di zucchero e tabacco, oggi è la città conosciuta soprattutto per il suo centro storico All'ottavo posto, Piantagioni di tabacco Il sigaro è uno dei tanti simboli di Cuba, oltre che uno dei fattori trainanti dell'economia Al settimo posto, Pico Turchino Pico Turchino è il punto più alto di tutta l'isola Dai suoi 1900 metri è possibile ammirare un panorama mozzafiato Al sesto posto, Baracoa La città è rimasta isolata fino ai primi anni 60 Quando venne costruita la strada che oggi attraversa la fitta foresta Al quinto posto, Los Canarreos Arcipelago di Cuba, costituito da oltre 350 isolette coralline Tra cui spicca Cajo Largo Al quarto posto, Valle de Vinales Meno battuta dal turismo di massa, ma di straordinaria bellezza Ospita numerose specie vegetali e animali Al terzo posto, Trinidad La città rappresenta l'anima coloniale cubana In una dimensione in cui il tempo sembra esservi fermato a molti anni fa Al secondo posto, Los Caios Angoli paradisiaci, in molti casi isolette piuttosto piccole E poco distanti dalla costa Al primo posto, Lavana Dichiarata parte dei patrimoni dell'umanità dall'UNESCO Vi sorprenderà con la sua atmosfera magica Grazie per aver visto il video E se ti è piaciuto, condividilo Grazie per aver guardato il video